Questa l'abbiamo appena peccata Il verme La stessa che si vede Alla prossima La stessa che si vede Questa è la stessa La stessa che si vede Siamo in Parlamento Siamo in Parlamento E' uno dieci Dietro l'altro Pozza ragazzo Uuuuuh Ma solo un gap di zero Strano E' uno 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 oh my god Oh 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 Lotta Che Lotta Questa non ci sta di brutto proprio Ci siamo E andiamo E andiamo